Bene, allora come ho già detto da Azzurro 84 parte la musica dell'estate e in effetti adesso il prossimo cantante lo rivedremo su tutte le spiagge perché fa parte anche dello staff del Festival Bar 1984 fa della musica fresca, molto allegra, insomma che ti fa venire veramente la voglia di ballare soprattutto d'estate Bene, è la G.L. Band Oh, non è uno slogan eh? Significa Gary Lowe Band Grazie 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 per la visione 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 Grazie per la visione